BELLA Non l'avete mandata giù Carica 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 Ovviamente fa il stesso effetto della coca cola E Te viene da ruttare Se non vuoi morire Tenerti rutt Devi ruttare Quindi praticamente Così riesci a fare un rutto finto Vi faccio vedere E così è un rutto finto Basta solo ingoiare l'aria ragazzi C'è un rutto finto Un rutto che tu ti riesci a fare il rutto praticamente Così tu riesci a fare il rutto Senza bere la coca cola Senza Bene insomma roba gasata Questo è un rutto che riesci Sì un rutto finto Che riesci a fare In qualsiasi momento Quando vuoi E ecco ragazzi Poi se per qualsiasi cosa Che volete fare una gara di rutt Qualsiasi cosa Ragazzi Basta che mi scrivete su Instagram Mi chiamo Jay Trattino basso Corra Trattino basso Official Il nome lo trovate anche in descrizione E ragazzi Ci vediamo comunque Nel prossimo video Spero che il video vi sia stato utile Che vi è piaciuto E tutto quanto E ragazzi Bella a tutti